Musica Bello eh, bello l'Italia! Bello eh, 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 bello eh Calopela è nessuno, è sto gioco tu Calopela è di nardo, sto gioco tu Calopela è di sema, sto gioco tu Ti dico, è chitango, è curto, è curto, è curto Mi gusti dei rifiuti, nessun uomo è ninguno Mi piace? Eh? Sì, mi piace Olandese? Eh, in questa manifestazione ritorna l'antichità delle macchine 500 Grazie a tutti